Marco! Sento qui! Si! Marco! Guarda! Che profumo! Si! A di più di casa! Che bello! Non c'è nessuno di là! Che bello! Non servirà a scaldare le gomme, vedremo ai fatti! Un giro di ricognizione questo! Primo! Un giro di acqua Spara! Un giro di acqua Sorry! Non c'è quanto si cazzo! Un giro di acqua Un giro di acqua Nooooh! Che bello! partiti arrivano e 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 ha rotto la sospensione e e la ruota è storta avvertito e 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